Sì, questa sera è festa grande, noi scendiamo in pista subito e se vuoi divertirti vieni qua, ti terremo tra di noi e ballerai. Finché vedrai svelto la bandiera gialla, tu saprai che qui si va. Ha portato al successo in Italia Bandiera Gialla, canzone simbolo degli anni 60. Ha partecipato al Festival di Sanremo due volte con La Tramontana in coppia con Antoine e con La Rivoluzione in coppia con Jim Pitney. Bandiera Gialla era la cover italiana di un brano pop inglese, The Pit Piper, cantato da Crispian St. Peters. Non sono bastati questi grandi successi a permettere al cantante Gianni Pettenati una vecchiaia tranquilla e allora ci ha pensato nel 2018 l'allora premier Centiloni ad inviare una richiesta di riconoscimento di un vitalizio al Presidente della Repubblica. Ora Mattarella ha concesso al cantante piecentino che versa in difficoltà economiche un vitalizio anno di 24.000 euro perché il cittadino italiano ti ha dato l'ustero alla palla. ed il tempo volerà, saprai quando c'è bandiera gialla che la gioventù è bella e il tuo cuore batterà.